Ragazzi, questo è il continuo dello stesso video, solo che allora a noi il video si ferma, quindi adesso devo cominciare a nascondere gli oggetti di Francesca. Quindi Franci, mettiti lì. Oh, certo. Mi ricorda la mia roba. Adesso mi metto subito qui. Ok. E comincio a nascondere così. Prendiamo la sua ciotola. Adesso prendo gli ingredienti. Glitter e colla. So dove mettere i glitter. Ho trovato un posto mentre stavo cercando. Metto qui. Li ho messi qui. Si vede tanto bene. Ora prendo il borace all'acido borico e il bicarbonato. Perfetto, il borace è qui. Devo nascondere l'ultima cosa, il bicarbonato. Lo nascondo dietro la palla. Perfetto. Adesso chiamiamo Franci. Franci! Tutto pronto? Vai, comincia a cercare. Ok, inizio a contare da ora. 1, Va bene. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Come parte il mondo della... Allora, inizio dove potrei cercare? Sopra. Ma come ha fatto? Cerchiamo. C'è qualcosa? Ah no, nascosto qualcosetta qui, ma no. Ti serve la cosa più importante. Manca la colla e i glitter. Che nascosti? Certo che li ho nascosti, perché non li dovrei nascondere? Esattamente, non lo so. Come fatto? Dove stanno i glitter? E la colla? Via. Quelle sono le cose che avevi già trovato. Mi sembra una scotch anche qui. Tutti? No. No, solo nella terrazza, Fra. Ok. Quindi sono anche qui. Ma ecco. Guarda, bello il nascondiglio. Lo sapevo che non l'avevi vista. Adesso direi che hai finito. No, i glitter. Le glitter. Ma stai contando? No. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Là sono tutte le cose che ha appena trovato, tranne queste che sono le mie cose, e le sue cose stanno lì. Non dove facciamo nascosti i glitter? Non li troverai mai. No, li devi trovare per forza i glitter. 42, 43, 44.
slime trasparente. D'accordo. Ma dove li hai nascosti se c'è? Non te lo dirò mai. Vai, prendili. Bene, adesso te lo dirò. Bisogna essere un pochettino ciecatelli per non vederli. Perché stavano qui! Sono tutti colorati in mezzo a due pilastri bianchi. Come ha fatto a non vederli? Allora adesso è meglio far adattare il mio slime perché sennò si vede la faccia e non ci posso mettere i glitter. Perfetto, non vede. Non ce li metterai. A me ci stanno, solo che ce ne ho messi pochi. Perché a me piacciono gli slime trasparenti. Solo che la stessa cosa che ho detto prima, che si fanno le bollicine. Adesso facciamo venire Franci. Perfetto, adesso c'è Franci e questi non li avrai. Dai, sono tutti luccicanti. Beh, direi che lo potresti fare un po' più qui. Comunque, iniziamo a farlo. Non vedo l'ora che oggi andiamo a Vallo per comprare, ecco, insomma, la schiuma da barba per fare Nel prossimo lo video slime il fluffy fluffy slime. slime. Sono contentissima se lo diremo. E poi dobbiamo prendere anche il bicarbonato perché come vedete è finito, quasi finito. quasi finito, mancano non è pochi proprio pizzichi. finito. E poi dobbiamo prendere quasi. anche il suo scatolino. Esattamente. Questo è l'acido borico. Posso metterlo io? Vai. Speravo che... Cioè, pensavo. Pochissimo. Ne ho messo Speriamo troppo. che non venga gommoso. Forse ne ho Speriamo messo... che non venga gommoso. Forse ne ho messo un pochettino troppicello. Perché, vi ricordate, fa molto effetto, però ne dovete mettere pochissimo di acido Perché borico. quando noi avevamo provato con il liquido per lenti, il liquido per lenti non andava per niente bene perché vero. lo faceva solo diventare più liquido, mentre l'acido borico va bene solo con la colla primo. Non solo con questa, ma va bene per Mentre noi il perché liquido per lentine va bene solo con la colla Elmer's. Ok, un pochettino appiccicaticcio. Per Mi sa che mi è andato un po' di slime nei capelli. Questo video sarà pazzesco secondo me. Comunque, Direi che aspettate, vi voglio lo far slime di vedere. Franci è venuto. Wow, vuoi toccarlo? Sì. Bello, sentite? È un rumore veramente Momento ASMR. Comunque faremo lo slime fluffy È nel troppo prossimo figo. video. Poi Allora, nel noi vi prossimo diciamo video che- faremo lo slime fluffy. Cioè, nel video sempre di oggi, ma fra poco. Quindi. E poi ancora nel prossimo video, non oggi, ma forse nei prossimi video, perché adesso lei se ne deve andare a casa sua. Perché Già, perché oggi faremo no, i stasera. mini tiramisù in questo modo. Quindi, Piccolissimi. solamente che non li possiamo fare oggi perché già l'hanno fatto in grande i nostri genitori. E quindi noi oggi faremo un altro video, visto che andremo a Vallo, e faremo il fluffy Fluffy slime. slime. Comunque, devo dire che lo slime di Francesca è venuto molto bello e molto Trasparente. morbido. Direi Trasparente. che con lo slime fluffy lo faremo un pochettino più grande degli altri, almeno così, e faremo le bolle. E comunque vedete che lei è un po' più alta di me perché sotto ha un cuscino, perché per non farsi vedere. Mia mamma non vuole che faccio vedere la faccia, però io vorrei tanto. Però Non vabbè. posso, perché dice che le sue colleghe di lavoro Vabbè. avevano fatto Fa niente. Ok. E poi nel nostro canale non faremo solo slime challenge e queste cose qui. Cucineremo, Cucineremo. faremo scherzi, Scherzi, giochi, un sacco di cose così. E potete scrivere anche i commenti. nei commenti cosa vorrete. Perché abbiamo in mente che faremo anche le dirette qualche volta. Sì. Cioè almeno una volta a settimana. Una volta a al settimana mese. la diretta. Però sperando che io rimango qui. Sperando. Ma tanto non ti preoccupare che tu te ne vai per poco, te ne vai solamente per una settimana, poi ritorni e ritorniamo anche noi. Appunto possiamo fare le dirette anche a Con distanza. Sveva! È vero, allora faremo un video con Sveva che è una nostra cugina. Chiederemo se si può far vedere la faccia oppure no. Non si sa. Però ha la mia età Sveva e quindi Lei ha 11 anni per precisione, sembra Ecco. più piccola, io ho 9 anni, sono la più piccola. E- Vai! Rock and roll! ok? E allora
faremo un video con lei. Questo slime lo adoro, è troppo bello. Me lo regali? Ok. Yeah! Allora, comunque faremo un video con Sveva e scrivete nei commenti cosa vorreste che faremo con Sveva. E con lei ho detto 50 milioni di volte Sveva, perché è un bel nome, devo dire. Sveva. È vero. Sveva, acqua. L'acqua sveva. È bellissimo. Guardate. Aiuto. Un Tieni. attimo. Ok. Sono rimasti pezzi Perché io ho attaccati di scoperto- ieri. Guardate. Danno un Aspettate, sacco di metto pezzi. stop. Guardate, sono rimasti attaccati i pezzi di ieri. E si sono fermati, non si staccano. Questo è lo slime di oggi. E così Perfetto. E io amo questo slime, l'ho detto 50 miliardi di volte. E comunque, come vi ho detto prima, scrivete nei commenti cosa vorreste che faremo con Sveva. E direi al prossimo video. Ciao!